Quinta corsa dall'Arcoveggio, una prova per 3 anni molto bella e aperta. Crown Stecca, Coco Chanel Treb, Céline LP, Crusoe dei Greppi, Chanel Ducras, Coco Chanel, Comandante V, Capitan de Gleris, Corallo Pisano, Cosimo I Cla. Questi dietro la macchina, problemi per Coco Chanel Treb già dietro la macchina, sbaglia anche Capitan de Gleris, si parte con velocissima Céline LP che va a condurre nei confronti di Crown Stecca. Poi dalla seconda fila è molto veloce Corallo Pisano, sbaglia Crusoe dei Greppi, sbaglia Chanel Ducras, rimane in quarta posizione Coco Chanel, i primi 200 metri passati in 13,9 da Céline LP, che è in evidenza nei confronti di Crown Stecca, quindi Corallo Pisano che si sistema terza avanti a Coco Chanel, ancora Comandante V, 400 metri in 29,1 dopo tante rotture a partire. Alla fine il gruppo si è parecchio sfilacciato e Céline LP è padrona della corsa con Crown Stecca in seconda posizione e Corallo Pisano in terza. Primi 600 che se ne vanno in 44,8. Come al solito cammina all'avanguardia Céline LP, che non bada a spese quanto ad energie, prosegue su buon ritmo. Crown Stecca in seconda posizione e Corallo Pisano in terza, muove al largo Coco Chanel che si trascina Comandante V, quindi ancora Cosimo I Cla, in vantaggio Céline LP, in seconda posizione Crown Stecca, Coco Chanel che prova ad avanzare all'esterno, il chilometro passato in 1,15,6 con una frazione in 15,6. Céline LP in vantaggio, Coco Chanel che arriva all'esterno, Crown Stecca lungo la corda, si muove anche Comandante V dalla quinta posizione in anticipo su Cosimo I Cla, la dritta opposta alle tribune passata in 14,9, Céline LP in vantaggio ma Coco Chanel arriva con decisione ai suoi lati, poi Crown Stecca, Corallo Pisano, Comandante V, lo schema che non cambia con Coco Chanel che attacca Céline LP che prova a difendersi, Crown Stecca che si muove dai birilli per andare in terza ruota, Céline LP ancora in vantaggio, Coco Chanel sta attaccando con decisione e sta mettendo qualcosa avanti all'avversario, è passata Coco Chanel nei confronti di Céline LP, Coco Chanel che vince alla maniera forte al secondo posto, Céline LP precede Crown Stecca. 1,14,8 il ragguaglio cronometrico, 29,8 la chiusa, il successo di forza di Coco Chanel, Antonio Di Nardo, Gennaro Casillo, l'allevamento Folli, il percorso esterno nel secondo giro, di fuori a Céline LP che ci ha provato al comando, come al solito un po' scatenata nei primi metri e le manca invece qualcosino in arrivo. Coco Chanel invece cauta in avvio, può poi disporre dell'avversario in arrivo al terzo Crown Stecca, con il successo che va tutto a Coco Chanel, Antonio Di Nardo, Gennaro Casillo, gli allevamenti Folli per la quinta corsa dall'Arcoveggio.